Sciogli le tue idee su un foglio di colmo di ricordo, con ardimentoso impeto, con la mente raffiori immagini sfocate della tua gioventù. Quanto amore trasparmi dalla tua anima così forte e generosa. I tuoi occhi, svegli, non vedono la luce nascosta negli angoli remoti del tuo cuore. Il tuo cuore è colpo di volontà, mi hai dato tanto e ancora continui a dare quella dolce carezza che solo può, un padre che non lo so con te. Ogni tanto, bacio le tue tempi così colme di pensieri, a volte bui, a volte luminosi, che danno più sapore al triste percorso del mare. Padre, per tutti i suoi contatti, non vedo le tue tempi sofferenze e lasciami questa figlia, con d'anguia, per il tuo suono, tonico e speranza. Grazie. Grazie.